Il futuro, l'esercizio di un'esercizio di un'esercizio di un'esercizio in generale. Torhal, forza! Tengo que acercarle. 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Ah, mis temerarios asistentes, no? Tal vez lamenten su presencia aquí. Al purificar estas aguas, los sirvientes de la mugre se agitarán. Cuidado. No tengo un objetivo. No. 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 Stai fuori di alcance Stai molto lejos Stai fuori di alcance Stai fuori di alcance Necesito un objetivo Mis aguas están limpias Beban de su poder Necesito un objetivo Contemplen el poder del agua pura Sono fuori di alcance Grazie per la visione